Allora, a sto qui non t'avviasti la sapete l'ora di Yuga. E di Yuga con i nostri zitelloni. Sapientoni, zitelloni, semimarcuri, mezzo finale, giughiamo. Giughiamo. Saluto a tutti e felice di ritrovarvi su Mercoledì sera, seconda mezza finale di nostri sapientoni, zitelloni, ci avviciniamo di a Vinni. Qual è? Cada scontra o Fesh, di già qualificato per la finale. Le mura sapere stasera passa a mezza finale a Cugliemo o collegio di Calvi, Poletti Sciacamana, Gian Michele Andreani, Anna Livia Albertini, Natalia Angelini, salute. Tu avevo Tideli? Due parole non tu nostro collegio? Siamo scolari di un collegio Gianfelice o Rabona e siamo qui per Campassi. Campassi per là, se pigliamo una piazza in finale. Bon, questo sì un risultato di tutta maniera e la radio torna perché ci sarà dopo una piazza o podium, per la terza piazza. E a su scontro e sa mezza finale, giochetti stasera contro il collegio Fiumorbo, Paul Noël Perez, Italie, Jean-Pascal Finelli, Andrea Sisti, salute. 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 Due parole. Siamo orgogliosi di Fiumorbo e siamo fieri di essere sempre qui con voi. Noi di no. Appena di pressione per la piazza in finale. Appenuccio. Di tutta maniera e ti la giocato. Allora, tutto va bene e quali sono i risultati te la porta appena di soldi, ancora di più al vostro collegio. Volete sciaccamanà e due squadre e a me Sabientone a me, Patrizia, Cataceca. Vai. Ramintemo Laurenti, non ci tocca mica Sofia perché filmiamo tutto, se legge una risposta che noi accordiamo che è stata soffiata, non pigliamo mica in conto. Attenti. Attenti. Big Brother, allora ci guarda tutto. Dunque in daretto, acqua in bocca. Siamo pronti? Allora giochiamo a raffica. Gian Michele è già pronto. E mani non tu funzi, donc conoscete la raffica. Attenti, aspettate la vindi a domanda. Il primo che piti è lui che risponde. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Che paese è conosciuto per le piramidi, i faraoni e uso Sphinx? Calvi. L'Egitto, risposta una. C'è stato un piccolo dubito. A fine, lo Sphinx, i faraoni e le piramidi. No, in così lo Sphinx, anche Z. Come lo slip. No, lo Sphinx. Io lo Sphinx, allez. In Corsica, chi so? Voce Nostrale, RCI o Alta Frequenza, Fiumorbo? Radio. On les appelait les radios libres. Risposta una. Parliamo di sport. Chi giamaicano ha prova soprana mondiale di U? Tocca a voi. Usain Bolt. Di 100 metri, 9 secondi e 58 centesimi. Risposta una. Attenti. Qui è andata, ma se non ascoltate mica sino alla fine. J'ai même pas encore commencé. Violi. Stasera giochiamo con quelle squadre di medium. Si capisce. Le squadre di medium in bene. Allez, parliamo di sport, torna. Chi squadra a corsa di Vallò gioca le sue partite in un stadio Ange Casalò? Fiumorbo. La CA. No, le GFCA. Scusatemi. Risposta una. Je lo sapevo. L'ultima domanda. Chi personaggio di Daniel Defoe è un naufragato che campa in un'isola deserta? Calvi. Robinson Crusoe. Robinson Crusoe de Daniel Defoe. Risposta buona. Yeah.
si è ispirato a una storia vera, E allora si ritrova questo Robinson che ha passato 28 anni in quest'isola e che aveva come compagno quello famoso, come si chiamava il compagno di Robinson che stava con lui in l'isola, Vendredi. prigioniero in... Vendredi, diremo allez, aux amis Gouenari. Venari. E dunque hanno scombattuto per mangiare, e per bere, e per ammaestrare una dura. E poi dopo ha ispirato la guerra des étoiles. Ecco. T'as uso vendredi e t'as uso Jedi. Di vera. Ouais, ça vaut ce que ça vaut. Bon, c'était au toc a toc. Yeah. Fiumorbo 40 punti. Calvin Testa con 60 punti, bravi. Giochiamo a varia via. La varia via di questa mezza finale e una cominciamo con Fiumorbo. Allora, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda. Patrizia, vi faccio 3 proposte, riflettete appena e rispondete bene. Pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. Dunque cominciamo con il collegio di Fiumorbo. Catalinetta, dico il Fucci. Un'amica. Un'amica, un corpo d'arancio e goscia amiciscia o a occa da inquadrare. Ouais, c'est ça, ça y passe. Vi dite? Aoka dai quadro. Un'amica, Un'amica, donc t'as un corpo d'arancia, t'as le cosce d'amigige, ma un'amica una bocca da inquadrare. Yeah. Ascoltiamo. I bali capelli che la cadarinetta, capelli a vaffune, occhi di dobu, bocca da infornà, petti da inguadra, corpo d'arancio, sulla trombuco sciamigisce, di occhi cricchi anche a cavicchia e peroncino, Catalinetta zo. Catalinetta zo. Bon, t'as una bocca da infurnare, ma mica una bocca da inquadrare. Risposta buona. Franchement, tout le temps. Tocca a noi, Calvi. Per parare chi malattia, Pasteur ha inventato un vaccino in 1885 tra allora tra a rabbia, a besta o a grippa? Pasteur. per parare La chi peste. malattia. La peste. Mi dite a besta, la peste. Pasteur. C'était la rage. Rifletti. la rage. Awa t'arrabbi, te ma va un bacino. E ieri se sappiu si sa, che Pasteur ha creato su vaccino per la rabbia, un eboghi anni innanzi avevano drou o vaccino per la rabbia gli animali e vaccino per la bestia non ce n'è mica, disgraziosamente. E c'è quello per la grippa che è stato drou in 1920. Tocca al collegio di Fiumorbo di giocare. Chi è o era un nome di Zorro? Tra Don Diego della Vega, Enzo Rodriguez o Alejandro Di Stefano. Don Diego. Zorro, A prima, A prima risposta. Di Zorro, anche una Qual era il suo Z. nome? Don Diego di Della Vega. Vega. Don Diego della Della Vega. Mi pare. Mi pare, io di no. A me di no mi pare, risposta buona. Un cavalier qui surgit hors de la nuit, court vers l'aventure au Au galop. galop. Son nom, il le signe à la pointe de l'épée d'un Z qui veut dire Zorro. Zorro. C'était la séquence poésie, ça s'applaudit. L'ultima domanda di Savaria Via. Attenti, di chi personalità i corsi avevano a guardia fino a 1662 tra Allora, i corsi avevano a guardia di Ubaba, di un re d'Inghilterra o di un mere di Parigi. Ou Bab. Elle en est sûre. Je te le dis. Elle en est sûre. Tu vois, ascolta, elle en est sûre. E lui E ta radio, risposta buona. a voler stabilizzare. E di sicuro Ubaba. Da 1603 al 1662 i guardia papali erano corsi dopo c'è stato un incidente di Beta a Francia e
l'hanno mandati via, hanno messo i svizzeri. E dunque Geivio Pasquali che ha fatto ricerche e che è andato nei bassi di Averdi a Baba le corsa e a poema avere assai informazione per via di sassoggio che si è creato. Ecco. E anche questa risposta è ti ripigliato un po' di punti. Ali. Bon, accanto a questo si può dire di noi che con i svizzeri sono più tranquilli che con noi. Toujours se méfier de l'occhi d'or. Con Nelly. 60 punti. Quantunque, so in testa con 100 punti. Continuiamo e giochiamo a trappola. A trappola, domande preparate dai nostri candidati. Ora cominciamo con collegio di Calvi. Bon, se li rispondono a me, pigliano 40 punti. Se non hanno mica risposta, ripigliate 20 punti. C'est trop facile. Trovate che è troppo semplice. Vi daremo. 2 si può trovare un mese d'agosto, un altro un mese di luglio. 2 si può trovare. Potete ripiare, piace. 2 si può trovare un mese d'agosto, un altro un mese di luglio. Donc Due si où può on peut trovare. trouver le mois d'août avant le mois de juillet. C'est quelque chose avec un jour de l'année, ça. C'est pas le 15. Potete una risposta per piacere. Tu mi dici. Dite qualcosa? Che dici? Beh, il 31 di luglio. 31 di luglio. Non so. Allora, 2 si può trovare un mese d'agosto, un altro un mese di luglio. In un dizionario. In un dizionario. Eh oui. Août A, juillet J. Donc le mois d'août est avant le mois de juillet. C'était pas si facile que ça, hein? Ma dire una bella trappola. Dire una bella trappola. Dire una trappola. E Un quantunque. blague. Attenti. Dire una trappola. C'est pas pareil. C'est pas pareil. Di chi paese di Uvio Morbo è originario resistente? Toussaint Griffi. Arrêtez de me regarder, je sais pas. Ah, gorgia. Tutto a ribone lontano. Poi arrivi, Di chi paese di Uvio Morbo è originario resistente Toussaint Griffi? Disons rien. E un figlioletti più analivi. Capillé. Qui le plus connu ou le plus. Un que tu connais, vas-y, dis. Un paese di Uvio Morbo. Dis-moi. Domanda più morvaccia, Dis un truc. Un paese, Dite un paese di più morbo, se non sapete mica. Dis un village. Dis un village. Dis un village. Ce le ripigliai così in mano, Analivi, Dire un podio di Nazza. Ben voilà. Dire una domanda per... E dire difficile, Assai difficile, Dunque c'era un altro resistente famoso, chiamato Griffi, ma il suo nome era Pierre e era di Lugo. Allora, 80 punti, ma sono sempre in testa con 120 punti. Bravi. Vi daremo a un cusciapo a capo. Un cusciapo a capo, potete passare avanti, Basta trovare la nostra personalità stasera a aprire un indizio, pigliati 60 punti e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Se avete un'idea, volete fare una proposta, pigliate non tu funzo, rispondete qualcosa, non vi cacciamo un undo, se vi sbagliate, siete tranquilli. Dunque ascoltate per trovare la personalità al primo indizio di Patrizia. Faccio giocovaccio da voi a zidellina. È stata per calmarmi, chiamo mamma, mi ha messo in mano a professori che mi hanno messo a basso, coi dobi. I dobi. La messa ai dobi. Donc ce qu'elle fait, elle le fait depuis l'enfance. Et comme sa mère l'a trouvée hyperactive, elle l'a confiée à des professeurs qui l'ont mise au pas avec des rats. Isha. Presentata così. Ah ben, yeah. Se la No, si non presenta con idea. così. Allora un altro indizio per 50 punti. Sonata
sono nata il 2 di febbraio di 63 e certi dicono che so dura come la vetra, ma non è mica vera. È giusto per via di mia gasata che mi viene da un paesolo di sud d'Italia. Non, je sais pas. Elle est née en 63. Certains disent qu'elle est dure comme de la pierre. Mais c'est juste à cause de son nom de famille qui lui vient du sud de l'Italie. Se tu hai un'idea, fate una proposta, un per di nuda, di tutta maniera. Bof. Come volete, allez, un altro indizio. Pedro Guelfucci mi ha fatto là in anni 90 in Corsica. Mi sarei piaciuto anche a me a farlo là con stelle per farmi le rise, ma tanto l'emissione non esistia ancora. Pedro Guelfucci l'a fait danser dans les années 90 en Corse. Bon, elle aurait bien aimé le faire danser avec les stars à son tour, mais à l'époque, l'émission n'existait pas encore. Qu'est-ce que tu dis? Bon. Un'idea. Volete dire ciò che volete un per di nuda? Allora, se tu hai un'idea, N'importe quoi. cosa volete dire? Il m'a dit danse avec les stars. Danse avec les stars, je viens de le dire. Non, Cercate una persona. cerchiamo una persona. Oui. O allora, a 30 punti. A 30 punti l'ultimo indizio. Allez, ascoltate bene. Certe so star e un so stelle. D'altre so stelle ma un so star. E io sono fortunato con tunque di poter dire che sono diventato una star a tempo che Patrick Dupont mi ha nominato stella un 22 di dicembre 90 all'Opéra di Parigi. All'Opera di Parigi. Il y a des étoiles qui ne sont pas des stars, et il y a des stars qui ne sont pas des étoiles. Et donc, elle a eu la chance de devenir une star le jour où Patrick Dupont l'a nommée étoile. C'était le 22 décembre 90 à l'Opéra de Paris. Circa moi. E a conoscite, hein? Ehi, E a conoscite. No? danse avec les stars. Circa, Danse avec les stars. Circa Mustasera. Les fêtes de Pierre. Marie-Claude Pietragalla. Eh oui, enfin. Infine. Dico è Marie-Claude Pietragalla, è anche originaria di Valagna. Dunque, è capita che poi è droit, ha ballato, ha fatto una coreografia degli anni 90 nella Corsica di Pedro Guelfucci e giunta a ballare in Bastia parecchie volte. E dunque è stata nominata stella da Patrick Dupont dopo un Don Quixote dove si è fatta rimercare. E qui è giuri andè Danse avec les stars e poi da sempre Gorsi di Vallo, che è una professora che si occupa di gioventù. Ecco. Allora. Bon. Allora. Vi posso dire, ci sono solamente 10 punti. Ah, c'est bon. 10 punti. Avete 120 punti. Stanno 130 punti, siete i nostri sabiantoni di stasera. Dunque, metti la scontrato a squadra di un collegio Fesci in finale e Calvi giocherà contro il collegio Baleone per la terza piazza. Volete sciaccamanare le due squadre? Allez, regali. Cu Vito, i nostri zideroni sapientoni facendo vincere 250 euro a Usogulei. A glassa finalista si landerà in Italia con la compagnia Corsica Ferries. L'altri se ne da bude fa un bello spuntino tutti insieme con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Dunque, ci ha detto là, e ti ha portato un'epoca di soldi a vostri collegi. Abbiamo la ritrovata, dunque in finale per la terza piazza. Il n'y a pas de regret à avoir. No. È stata una bella partita, siete veramente i sapientoni. Volete sciaccamanare le nostre squadre di stasera. Bravi. Voglio ringraziare i sapientoni a me, Patrizia. Bon, io dico che sono delusi, certi, si capisce perché ci mettono a passione e poi è normale a Zoeda. Ma a sollievo vi posso dire che sono proprio sapientoni perché noi abbiamo visto le squadre di Maiorca non ne sanno mica quante voi. Allora voi deve essere fieri e i professori non possono essere fieri i scolari sono tercani. È detta. Volete sciaccamanare attorno alle nostre Siete mica squadre? delusi.
Ci ritroveremo con i Zitelloni, tu con Cuccalli e Baleone la settimana che viene a terza piazza e poi dopo a finale dunque con il collegio Fesce, il collegio di Uvio Morbo. Da qui una stundetta non ti via stella l'informazione che volte noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao! Allez, a onda de burro a salutarvi. Venite qui.